esercizi e consigli utili. Aggiungi il video ai preferiti, ti guiderà quando ti alleni. Prossimo esercizio. Doppio saltello più rotazione della gamba. Via! Se non ce la fai, non saltare. Per inarcare la schiena durante i salti, tieni l'addome ben contratto per riuscirci. Evita impatti troppo violenti con il pavimento nella fase di discesa. Per riuscirci, atterra sempre sulle punte. Prossimo esercizio. Saltelli più rotazione della gamba. Via! Se non ce la fai, non saltare. Non inarcare la schiena. Per riuscirci, tieni l'addome ben contratto. Non poggiare a terra il tallone, fai attenzione ad atterrare sulle punte. Prossimo esercizio. Affondi laterali più salto. Via! Se non ce la fai, non saltare. Fai attenzione a non inarcare la schiena durante il movimento. Non superare mai la punta del piede con il ginocchio per non danneggiare le articolazioni. Non sollevare il tallone nella fase di affondo. Il piede deve essere sempre ben saldo al pavimento. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Slanci laterali carponi più estensioni della gamba. 3, 2, 1, via! Se non ce la fai, non distendere la gamba. Fai attenzione a non ruotare il bacino quando sollevi la gamba per non sforzare la schiena. Non poggiare il ginocchio a terra quando porti giù la gamba, così aumenterà l'efficacia dell'esercizio. Cinque, quattro, tre, due, uno. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Non piegare o inarcare la schiena. Mantieni gli addominali ben contratti per riuscirci. Fai attenzione a non sforzare il collo cercando di guardare in avanti. Per aiutarti, fissa un punto sul pavimento. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop! Prossimo esercizio. Slanci laterali più slanci frontali. Tre, due, uno, via! Non tenere dritta la gamba d'appoggio, piegala per avere maggiore stabilità. Non distendere il piede, mantienilo sempre a martello. Non muovere la schiena, testa, spalle e bacino devono essere sempre in linea. Cinque. 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Non piegare la testa, guarda un punto fisso avanti a te. Thank you.
Non ruotare le spalle, tienile sempre perpendicolare al pavimento. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Prossimo esercizio. Rotazione gamba sul fianco. Tre, due, uno, via. Se non ce la fai, esegui gli slanci laterali sul fianco, gamba tesa. Non tenere dritta la gamba d'appoggio, piegala per avere maggiore stabilità. Non distendere il piede, mantienilo sempre a martello. Cinque, quattro, tre, due, uno. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Non muovere la schiena. Per stabilizzarti, poggia la mano davanti al busto. Non piegare la testa, guarda un punto fisso avanti a te. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Prossimo esercizio. Adduttori distesi sul fianco. Tre, due, uno, via. Se non ce la fai, poggia la gamba a terra nella fase di discesa. Fai attenzione a non piegare il busto. La schiena deve essere in linea con spalle e fianchi. Cinque, quattro, tre, due, uno. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Non forzare il collo piegando la testa. Guarda un punto fisso di fronte a te. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Prossimo esercizio. Rotazioni gamba sul fianco. Tre, due, uno, via. Se non ce la fai, effettua dei sollevamenti invece di ruotare la gamba. Attenzione a non piegare il busto. La schiena deve essere in linea con spalle e fianchi. Cinque, quattro, tre, due, uno. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Non piegare la testa. Aiutati guardando un punto avanti a te.
5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Incrocio gambe supini. Tre, due, uno, via! Se non ce la fai, mantieni le gambe a 90 gradi e non incrociare i piedi. Controlla la caduta delle gambe per non causare problemi agli adduttori. Non sforzare il collo, tieni la testa sempre poggiata al pavimento. Mantieni l'addome contratto per non gravare sulla colonna vertebrale. Cinque, quattro, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio. Rotazione delle gambe supini. 3, 2, 1, via. Se non ce la fai, non effettuare dei cerchi, ma apri e chiudi le gambe incrociandole. Effettua il movimento lentamente per non causare problemi agli adduttori. Non sforzare il collo, tieni la testa sempre poggiata al pavimento. Mantieni l'addome contratto per non gravare sulla colonna vertebrale. Fai attenzione a non piegare le gambe, tienile sempre ben distese. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Prossimo esercizio. Sollevamento del bacino con apertura delle gambe. Tre, due, uno, via. Se non ce la fai, non aprire le gambe dopo il sollevamento. Non poggiare mai il sedere a terra in fase di discesa, così manterrai la contrazione costante. Fai attenzione a non sollevare le scapole dal pavimento durante l'esercizio. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Tre, due, uno, via. Prossimo esercizio. Allungamento lombare. Via.
5, 4, 3, 2, 1. Cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Cinque, quattro, tre, due, uno, stop. Prossimo esercizio. Stretching bicipiti femorali. Via! Fai attenzione a non piegare le gambe durante tutto l'esercizio. Cinque, quattro, tre, due, uno, stop.